Una stronzata gigalitica proprio enorme Vaffanculo stronzo non me la butti giù con la torreggi sono affezionato Drago veloce Capanna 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 Musica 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 Beh ragazzi come è che abbiamo trovato in questo mio nuovo video ragazzi Siamo oggi finalmente sul road to out di clash royale ragazzi come vedete ho 296 gemme Perché ragazzi ho notato che se arrivo in arena 4 mi da 5 gemme Quelle 5 gemme perfette sono calcolate apposta per aprire il baule gigante Che ovviamente comprerò da qua E comunque ragazzi cercheremo di arrivare in arena 4 Manca davvero pochissimo raga mancano due partite Utilizzerò lo stesso mazzo che ho utilizzato l'altra volta Non so se avete visto il video o se è già uscito Non lo so sarà un po' tutto viaggio nel tempo Ragazzi sti cazzi ve lo faccio vedere in qualunque caso Questo qui è il mazzo che sto usando ultimamente Di cui mi trovo più o meno abbastanza bene Perché è molto sulla difensiva Cioè cerco di conquistare una cazzo di torre E poi baffanculo al mondo cerco di difendermi Mi manca poco per arrivare al livello 6 eh Potrei proprio dare un po' di carte visto che sono pieno di soldi Perché se arrivo al livello 6 almeno c'ho un po' più di difesa Vediamo Livello 6 Livello 6 Livello 6 raga Quindi ho un po' più di valore anche delle torri Un po' più di vita cazzo Quindi va bene così allora Andiamo all'attacco ragazzi Proviamo ad arrivare in arena 4 Dobbiamo farciare in sto video Per forza Non come l'ultima volta ragazzi Lo so che l'altra volta ho fatto dei fail anomali Poi ci sono stati certi commenti che non mi sono piaciuti per un cazzo Per esempio Ehi se è un nabbo ci credo Si fai schifo eh Sti cazzi Tipo Che cazzo di commenti sono Cioè raga piuttosto che dare consigli No insulti Ma che io non la so la gente così davvero È proprio storta la gente così Io direi Piazziamoci qua un attimo dei goblin al volo E mettiamo subito la capanna da questo lato Tanto lì c'è il cavaliere Sti cazzi Lo proviamo a buttare giù Ah Così me lo dici Allora io te lo metto qua proprio di cattiveria Scheletrini proprio like no tomorrow Qua io ci piazzo anche un bombarolo per il draghetto E poi Minchia Come me la buttate giù Raga Difendiamoci È già il momento di difendersi E non va affatto bene tutto ciò Ok È esploso Sti cazzo Bomba Qua c'è un principe che tenta l'assalto Va bene Va bene Va bene Mi serve il drago Al volo Drago Dai Su devo prendere le sette sfere Muoviamoci Ok Va bene Va bene Marco Espira Calma Lui cosa ha messo qua Ah si raga E questa qui è la tesla Tecnicamente Perché io l'altra volta mi sono accorto Che ho detto una stronzata gigalitica Proprio enorme Siamo piazziamoci un'altra capanna qua dei goblin Lui ha chiamato gli sgheri Raga il mio problema è che non ha difese per l'attacca aerei E questo è vero Attenzione Qua mi butta giù la capanna Quindi io gli metto qua Gli scheletrini da 4 Quindi dai Su Vaffanculo Stronzo non me la butti giù quella torre Io ci sono affezionato Ci sono cresciuto con quella torre Cazzo raga Freccia i tesla Me l'avevo piazzata lì nel culo E quando dice quella tesla lì No no Prenderemo sempre nel culo Facciamo così Piazziamoci gli scheletrini da 1 I goblin questi qua da 2 Poi chiamiamo anche No Cosa facciamo Aspettiamo Perché anzi no Chiamiamo questo qua il bombarolo Chiamo un'altra capanna Perché così mi metto un attimo sulla difensiva Quindi capanna Help me blocks Dai Forza Distruggete quella cazzo di gentaglia Ok va bene Calma La tesla deve finire prima o poi eh E mentre la tesla finisce Siamo già a un minuto? Ok ora Minchia però Minchia Però così si è scorretto Qua Orda di scheletrini E di qua si attacca Di qua si attacca raga Di qua si va col principe Basta con queste frecce Non le sopporto più le frecce raga Difendiamoci raga Unghie e denti Dai raga Principe Di distruggere Quei cazzo di cavaliere di merda Non si deve avvicinare Cazzo raga Qua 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 Velocissimi Non possono Va bene Esploso Qua Mettiamoci la capanna dei goblin Il cavaliere sarà tirato da quella capanna lì Sì Qua orda di scheletrini Intanto goblin lancere la va da solo Che cazzo vai da da solo Qua Raga difesa Raga difesa totale Barbari Barbari da questo lato Madonna Santissima Come cazzo facciamo raga Qua principe Madonna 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 Non moriamo Non moriamo Non dobbiamo mollare Non dobbiamo mollare Non dobbiamo mollare 10 secondi Arriviamo al mio pareggio Almeno al pareggio Almeno al pareggio ragazzi Va bene così Vai intanto di qua principe Vaci No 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 cazzo per difendermi da loro No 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 mi mancava pochissimo Ma vai affanculo Te bella partita Ha perso 30 trofei Che posso fare raga Io lo lascio sto gioco Lo abbandono Basta Clash Royale Basta Ragazzi Ho giocato da solo Per tipo una ventina di minuti Per cercare di trovare Almeno A dei trofei Decenti Vi giuro che ho perso un po' di partita Ho vinto un po' Sto impazzendo Mi stanno esplendendo gli occhi Perché sto per registrando tutto quanto Non ce la faccio più Dobbiamo vincere la prossima Cazzo di partita Perché se vinciamo Tecnicamente Se tutto va bene Se No Cazzo mi manca un botto ancora Ragazzi Non è vero Dobbiamo vincere altre due partite Ok Calma è sangue freddo Marco Ce la possiamo fare Bisogna essere straconcentrati Quindi se starò zitto ogni tanto È per questo ragazzi Sono nella casa del pecca Arena 4 Calma e sangue freddo Si parte sempre con la capanna Si attacca sempre per primi Quindi appena arriva a 10 Subito capanna Quindi Ora capanna Poi Subito in difesa Bravissimo che mi impiazzi col gigante Va benissimo così Io ti piazzo da questo lato La lorda dei scheletrini E in più ti piazzo Questi goblin Entra un po' Ti piazza anche il draghetto No Ti piazza anche il bombarolo Anzi Bombarolo Dai Tirateglielo giù Sta cazzo di gigante di merda Ma dove cazzo sono finiti tutti quanti Come cazzo ha fatto a distruggermi lì No raga Dai Non iniziamo subito così Per favore Forza Dai Scheletrini Forza Bravi Che fate sempre il vostro Cazzo di lavoro Qua Altra capanna Attacchiamo da questo lato ragazzi Lui ha messo con l'attacco di lì Però sti cazzi Quindi noi Ora Iniziamo subito con le difese ragazzi Sempre con le difese Abbiamo già due capanne messe qua Bene Molto bene Lui gli mette di là la strega Per cambiare lato Io non accetto ciò Ha messo lo grider Porca di quella puttana Cazzo Scheletrini Dai Scheletrini Cazzo lo grider Torni tantissimo Va bene così Dai ora Tecnicamente quello lì cade Di là Comunque stiamo attaccando Non è che li togliamo sti gran cazzi Quindi mettiamo altri Di goblin lanceri di qua Lui ha messo gli sgheri Noi tecnicamente con il drago Dovremmo tiragli giù Va bene Tiriamogli giù col drago Ok Qua chiamiamo quelli da uno Così ci arriva la capanna Subito di qua La mettiamo Perché di qua è sparita Nel frammento Sto dicendo cose sconnesse Tra di loro Ma ragazzi Devo pensare un sacco di cose Tecnicamente adesso Quindi Con calma Abbiamo una capanna da questo lato Di là gli manca 400 La torre Cosa facciamo Aspettiamo il suo prossimo attacco E vediamo lui cosa vuole fare Noi comunque continuiamo a attaccare Con i goblin lanceri Perché se noi notiamo Con i goblin lanceri Togliamo davvero tanto Comunque Gli manca poco 140 Pochissimo raga Piazziamoci di qua Dei barbari Un altro grider lui Va bene Raga Difesa totale da questo lato Difesa totale da questo lato Raga Mi frega proprio un cazzo Qua gigante Tecnicamente io lo tiriamo giù Lui ha messo dei goblin lanceri Va bene Va bene Va bene Va bene Ok Di qua Ora tutte le capanne Che prendiamo da questo lato Raga Prendiamo 411 Teniamo Dur Raga Manca pochissimo E siamo quasi Nel arena 4 Manca poco Andiamoci raga Difendiamoci al meglio possibile Chiamiamo un draghetto qua Poi bombarolo Oh lord Bombarolo Bombarolo Dai capanna Quanto cazzo ci vuole Madonna santa Ogni volta che sento la voce Log rider che arriva Paurissima raga Toglie tantissimo log Teniamolo Va bene Va bene Va bene che l'abbiamo tenuto Capanna Capanna da questo lato Va benissimo raga Teniamo Qua orda di scheletrini Per distogliere l'attenzione No la palla di fuoco 77 E' in piedi di 77 E' in piedi di 77 Tiramoli giù Bombarolo raga Qua draghetto Così li teniamo via L'ordine di sgherri Sui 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 Marco Sui E' l'ansia raga Questa qua è l'ansia Se mi chiama una bomba di fuoco Bestemmio No raga Lo grinder Bravi che l'abbiamo tirato giù Lo grinder 6 secondi 5 4 3 Si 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 così raga Ci manca una partita Dio santo Ci manca una partita raga Ci manca una cazzo di partita Giochiamola Giochiamola Si fa niente Non li voglio Di tuoi bauli Non li voglio Calma Anche lui 1097 raga Anche lui starà smattando Capanna Lui ha chiamato Arcieri Lui ha chiamato gli arcieri Attaccherà da questo lato lui Fa niente Tesla Lui ha chiamato la Tesla Arcieri vediamo in quanto tempo cadono Si ora che arrivano sti cazzi raga Va bene così Io farei questa mossa Guardatela eh Qua così Poi chiamiamo anche Lorde di sgherri Lui cosa ha chiamato Il bombarolo Ok Qua e ora chiamiamo il principe Così distogliamo l'attenzione Dalla Tesla Va bene Forza No cazzo il gigante Cazzo il gigante Qua da uno Qua da uno subito raga Qua in aiuto Intanto chiamiamo un'altra capanna Chiamiamo un'altra capanna Si chiamiamo un'altra capanna Dai capanna Velocissimi raga Dobbiamo essere veloci E attentissimi in ogni attacco Dobbiamo essere anche tattici Qua è goblin da due Qua è goblin da due Va bene Ok Il suo principe è andato Tiriamo lì giù il bombarolo raga Sia uno che l'altro Va bene così Va bene così Dai Qua orda di scheletri No Calma Pensiamola Marco pensiamola Minchia le Tesla Quanto le odio Dio santissimo Cazzo raga Prendiamo tutte le risi Dobbiamo prenderci adesso Qua mi serve un'altra capanna Quindi chiamiamo Quelli che costano di meno Qua Poi chiamiamo anche Lo scheletro Chiamiamo quelli da uno Chiamiamo più gente possibile Raga Mi servono le capanna Mi servono le cazzo di capanne Capisci lo gioco Cosa significa capanna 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 Ok qua Orda di scheletrini E ora ho la capanna Qua pronta Buona Buona raga Così che non c'è più la Tesla Andiamo all'attacco raga Dai tiriamo di giù Quella torre di merda Forza Forza No mi ha congelato Però non mi ha congelato Tutti quanti Non mi ha congelato tutti Buona così Buona così Dai così Dai così ragazzi Dai così Buona così Dai Qua goblin lanceri Mi serve una capanna ragazzi Mi serve una capanna Al presto possibile Chiamiamo anche dei bar Dei bar Dei barbieri so per dire Dei barbari Chiamiamo questi barbari qua Qua da uno Qua la capanna è pronta Eccola qua che mi guarda E' qua che mi guarda la capanna Mi dice chiamami E io ti chiamo capanna Vai così Vai così Raga Mò mettiamo tutto Quello che abbiamo Lo mettiamo da sto lato Non me ne frega un cazzo Orda di scheletrini L'ho chiamata a stare indietro Per fa niente Qua da due Mamma mia raga Qua ci dobbiamo difendere Con lunghe e con i denti Via così Tutto quello che abbiamo Lo mettiamo raga Tutto Tutto quanto Mettiamo un'altra capanna Mi frega proprio un cazzo Qua è una capanna in faccia Gliela mettiamo qua Minchia log rider Raga Madonna che ansia Sta partita Lui starà giocando Proprio col Coltello tra i denti Raga Perché lui Dice non posso perdere ancora Dieci secondi Teniamola raga Teniamola Tecnicamente non può più farcela No Congenamento no Si cazzo Si cazzo Si cazzo Arena 4 Vai così Madonna Un parto Sei bellissima Sei bellissima Apriamo sto bambino La corona Guarda di sgherri Mamma mia Log rider Vai così Sgherri Ho trovato anche gli altri sgherri Non so se li avevo già trovati Eccoli qua Ragazzi Io ho upgradeato Log rider Spero di aver registrato il pack opening Mi sa che ho failato il pack opening Della giant Ragazzi Comunque Ho trovato un botto di carte Per portare log rider A livello 6 Per portare gli lordi di sgherri A livello 6 No scusatemi Log rider a livello 4 Lordi di sgherri a livello 6 E la furia a livello 2 Ragazzi Scrivetemi nei commenti Un deck forte Per l'arena 4 Questo qui è quello che ho io ora Ci vediamo al prossimo video Da Mark è tutto Bella